Scusate, ma state facendo scorta di acqua frizzante? Sì, stiamo vendendo scorta perché siamo qui in vacanza. Noi veniamo dall'Umbria e lì l'acqua frizzante scarseggia. Una settimana mancavano le bibite alla cola, una settimana mancava l'acqua, una settimana mancavano alcuni assortimenti di birra. Alcune aziende già a luglio, qualche bibita di nicchia per esempio, hanno scritto che non imbottigliavano più. Ma perché le bollicine stanno diventando sempre più rare e costose? Siamo andati alla fonte a Noventa di Piave nel Veneziano, dove c'è un'azienda che distribuisce gas ad uso tecnico, alimentare e medicinale ed è tra i maggiori produttori delle bombole di CO2 per la gasatura domestica dell'acqua. Quest'anno ci siamo trovati veramente di fronte ad un problema di gestione, approvvigionamento e costo della CO2 senza precedenti, perché le imprese che producono gas sono imprese per definizione energivore. Per frazionare l'aria e dividerla serve energia elettrica. Questo è uno dei motivi per cui c'è da un lato shortage di alcuni gas più rari e dall'altro un aumento del prezzo che poi si riverbera su tutti i nostri processi industriali e a manifattura e alla fine anche al cliente finale purtroppo. Ma l'anidride carbonica non è preziosa solo per l'acqua e le bibite che danno piacere al palato. Questo è il famoso ghiaccio secco, è CO2 allo stato solido che a temperatura ambiente è a meno 80 gradi e consentiva di distribuire i vaccini in tutta Italia, ma più in generale in tutto il mondo, senza utilizzare furgoni refrigerati. Ma i problemi di carenza riguardano anche altri tipi di gas. Ma abbiamo uno shortage anche di argon, azoto e altri prodotti indispensabili per i processi produttivi della nostra manifattura.